proseguo chiamando in scena Andrea Sandroni. Un altro ritorno, ma non per caso. Eccoci qua allora con Andrea Sandroni. Perché ho detto che non è un caso che sia qua? Perché tu arrivi dal Festival Sotto il Conero e come premiato il Festival Sotto il Conero interagisce e partecipa a Premio Lucio Dalla con delle premialità, per cui Andrea, come altri due artisti che abbiamo sentito prima, arriva dal Festival Sotto il Conero, per cui salutiamo Gianluca Berti e Walter Fontana ringraziandoli per la stupenda collaborazione. Andrea, questa è la tua seconda partecipazione a Premio Lucio Dalla, perché? Io ero stato qua per il decennale e ho conosciuto un sacco di cantautori veramente belli e bravi, e come già qualcun altro ha detto, la cosa poi più bella sono anche le amicizie che si creano, tra cui una con un cantautore in particolare, Simone Bortoluzzi, che è di Ancona. E allora ho detto, dai, almeno c'è la scusa per rivedersi, vieni al Festival Sotto il Conero. Io ci sono andato lì, per puro caso mi è capitato di vincere. Magari un po' mi sono anche impegnato, però, ecco, però è successo questo, insomma. E quindi così, insomma, tra l'altro avevo partecipato col pezzo che avevo partecipato anche qua con il decennale. Invece oggi un po' cambio di registro e porto un pezzo un po' più di impegno che si chiama Mafalda, visto che qualcuno prima lo chiedeva in sti giorni, non è una storia vera, ma è quella che io definisco una storia di tante storie, quindi unisce purtroppo tante storie che spesso sentiamo ai telegiornali oppure anche per sentito dire. Io voglio aggiungere anche un'altra cosa, Andrea, pensate che al decennale, dopo la serata di Finalissima, siamo rientrati tutti quanti in albergo dove avevamo il nostro quartier generale e l'abbiamo finita, anzi voi avete continuato, ma io e Aleandro Baldi siamo andati a letto alle 4 del mattino. E Aleandro Baldi, a cui voglio dedicare il vostro applauso, perché è stato veramente di una partecipazione artistico-umana incredibile, davvero incredibile. È rimasto lì dalle 11 di sera fino alle 4 del mattino insieme a tutti gli artisti a suonare, a cantare. È stata una cosa bellissima. Tu Giulia te lo ricordi, tu Elisa te lo ricordi, tu Roberto lo stesso. E quindi è bello ricordare anche questi bei momenti. E posso dire che ha suonato la mia chitarra, che non è mica da tutti. Appunto. Allora, titolo del brano, ripetiamo: Mafalda. Andrea Sandroni. La luna sui tetti, i cuori più in basso, sul suo materasso si tocca Mafalda, si inarca sul letto e il ventre si stanca, Mafalda è bianca e non s'alza più. Lei non lo capisce, l'amore degli uomini, se sono li nomini, Mafalda ha paura, si mette a tremare, chiede da fumare, poi dopo si calma e non parla più. Mafalda è solo una stupida, Mafalda è solo una falsa, all'autostima ma è scarsa. Nessuno sa perché Mafalda ha coperto i lividi col correttore, di croci sul cuore ne ha un cimitero, un lunedì nero se la son portata via, tutta la sua innocenza lasciandole la malattia. Così dice la gente a cui non frega niente, se non costruire chiacchiere come artigiani al bar. Mafalda troverà l'amore all'università, in un cuore tra due seni, baci sembrano più veri. Mafalda adesso è più bella, Mafalda adesso è più vera, non vuole nascondersi, non ne ha più bisogno. Nessuno sa perché
Grazie.